Buongiorno, benvenuti al nostro Focus TG. Siamo in diretta anche oggi in onda per informarvi di quello che sta succedendo in Veneto. Nota di servizio molto importante: alle 12:30 saremo collegati con la sede della Protezione Civile di Marghera, dove il presidente Luca Zaia farà il punto dell'emergenza coronavirus. Ci aveva annunciato la settimana scorsa un punto stampa di inizio settimana con delle novità molto importanti. Sentiremo poi dalla voce del governatore, sentiremo anche i dati, vedremo poi i dati dell'emergenza coronavirus, ma adesso andiamo sull'altopiano dei 7 comuni. Cominciamo il nostro Focus TG come sempre con un giro di collegamenti. Stavolta abbiamo Chiara Gaiani e Andrea Benetti che ci stanno mostrando un posto decisamente piacevole, quasi una cartolina dall'altopiano dei 7 comuni, ma non è periodo da cartolina per alcune amministrazioni comunali. Sentiamo quali sono le novità. Buongiorno Chiara. Buongiorno Ferdinando, buongiorno a tutti i telespettatori. Sì, grazie al collega Andrea Benetti vi facciamo vedere questo splendido squarcio, insomma questo splendido angolo di altopiano. Siamo per la precisione in questo momento a Canove di Roana e siamo appena usciti dal municipio dove abbiamo sentito il sindaco Elisabetta Magnabosco, perché nella notte tra sabato e domenica, approfittando della notte nera e quindi del fatto che tutti i comuni dell'altopiano avevano abbassato la luminosità per permettere alle persone di rivolgere gli occhi al cielo, qualcuno invece ha ben pensato insomma di farsi un giro in bici sull'altopiano tra Canove e Asiago, distribuendo dei volantini denigratori rivolti al sindaco Elisabetta Magnabosco, una sorta di epigrafe in cui appunto venivano rivolti insomma oltre degli epiteti poco carini nei confronti del sindaco, anzi proprio diffamatori, degli attacchi abbastanza fumosi nei confronti dell'operato dell'amministrazione comunale di Roana. Il sindaco alle 14 di domenica pomeriggio ha presentato denuncia ai carabinieri alla stazione di Canove, quindi ci sono delle indagini in corso. Si stanno controllando le immagini raccolte dalle telecamere di videosorveglianza dell'altopiano. Questa persona, come vi dicevo prima, sarebbe andato in giro in bici ed era mascherato. Questo avrebbe raccolto un blogger della zona. Il sindaco ci ha appena detto di essere tranquilla, soprattutto con una coscienza a posto, perché in questi anni ha lavorato insieme alla sua amministrazione per il bene dei cittadini di Roana, ma in realtà per un bene un po' più comune che riguarda anche tutti i comuni e tutto il territorio dell'altopiano. Sappiamo solo che facendo squadra si possono realizzare delle cose in un territorio bellissimo, lo stiamo vedendo dalle immagini, ma anche difficile da gestire, perché la montagna ha bisogno di fondi, la montagna ha bisogno anche di molti interventi dalla parte delle amministrazioni comunali. Sicuramente in questi 2 anni c'è stato, tra virgolette, possiamo anche dirlo, insomma, il coronavirus, perché sia quest'estate sia nell'estate scorsa davvero è stato molto capillare la presenza turistica. Se vuoi, insomma, ti racconto anche quello che stiamo raccogliendo, perché stiamo cercando di capire che tipo di turismo è venuto in altopiano durante quest'estate. Non ci sono solo italiani e tante famiglie, che è la vocazione più classica dell'altopiano, ma ci sono anche stranieri qui. Chiara, noi fra l'altro stiamo anche seguendo un filone che è quello del turismo cosiddetto becero e maleducato, ma è una cosa che stiamo seguendo da molti mesi, da molto tempo ormai, perché tutto è partito, diciamo, da alcune famiglie un po' maleducate che al Sacrario del Monte Grappa quest'inverno sciavano, facevano snowboard, facevano giocare i bambini in area sacra. Questo tipo di turismo, fortunatamente non diffusissimo ma presente, si è spostato anche in altopiano. Abbiamo ricevuto fotografie di persone che magari fanno un picnic, addirittura qualcuno a pancia all'aria o a torso nudo, a pochi metri dai monumenti, dai cimiteri, magari cimiteri inglesi. Sappiamo, ce ne sono molti sull'altopiano. Sono arrivate delle foto che sono francamente sconfortanti. So che ne stiamo parlando anche con i sindaci dell'altopiano. Non so se avete già avuto modo di intavolare anche questa discussione, che poi vedremo approfondita nell'immediato futuro della nostra informazione.
Sì, ne abbiamo parlato con il sindaco Magnabosco, ci ha detto che il regolamento comunale è già molto dettagliato e preciso in materia e che quindi verrà applicato alla lettera nei confronti di persone sorprese, in atteggiamenti poco decorosi, soprattutto in questi luoghi che meritano il massimo rispetto. Ci ha detto sconsolata che la cartellonistica, tra l'altro, in tutti questi luoghi, in particolare nel cimitero dove appunto hanno fatto delle fotografie che dovrebbe essere il cimitero, se non ricordo male, di Magnabosco, ma magari tu riesci a Magnaboschi, correggermi. Val Magnaboschi, sì. Grazie Ferdinando. Qui la cartellonistica è presente, si cercherà di agire certo sul fronte repressivo ma soprattutto sul fronte dell'educazione, facendo crescere anche la consapevolezza nelle persone numerose che vengono a visitare l'altopiano del territorio dove si trovano, che non è solo un territorio bello dal punto di vista paesaggistico, ma è un territorio, e noi insomma che siamo di queste terre lo sappiamo, è un territorio sacro. Chiara, prima di lasciarvi andare, perché sappiamo che con Andrea Benetti avete molti appuntamenti, perché nel TG di questa sera e dei prossimi giorni ci sarà ampio spazio dedicato all'altopiano dei 7 comuni. Sentiamo un po' di vento in sottofondo e abbiamo visto che in gran parte del Veneto è un po' cambiato il clima, il meteo ha portato qualche pioggia, in alcune zone la temperatura si è abbassata decisamente, ci pare di capire che anche in altopiano sia decisamente gradevole la situazione climatica in questo momento. Sì, qui si sta benissimo, io non vorrei sbagliare, ma insomma saremo tra i 18 e i 20 gradi, infatti adesso vado a recuperare immediatamente il golf che ho lasciato in macchina per poterlo mettere semplicemente sulle spalle, perché vivendo in pianura sto respirando quest'aria fresca davvero deliziosa. Ti confermo che qui si sta davvero bene, tra l'altro al sole insomma c'è anche quel tepore gradevole di fine agosto che ancora per fortuna stiamo respirando, e noi venendo, adesso c'è qualche nuvola, però venendo il cielo è veramente azzurro ed era molto bello ovviamente salire in altopiano. Quindi ringraziamo Chiara Gaiani e Andrea Benetti per questo collegamento, poi l'intervista con il sindaco Elisabetta Magnabosco su quello che le è capitato, su questa brutta situazione di volantini che va un po' a innestarsi in una situazione politica dell'altopiano un po' rugginosa in questa estate, insomma lo vediamo nel telegiornale di questa sera. Per tutto il resto ne parliamo nella nostra informazione. Grazie, buon lavoro. Grazie a voi. Torniamo in studio, ringraziamo i nostri colleghi, ci hanno anche fatto capire che effettivamente il clima è cambiato. Noi con la regia di Fabio Verin vi possiamo già far vedere invece la pagina dell'ARPAV che ci mostra come sono cambiate le temperature. Questo riguarda pochi minuti fa e insomma 23-24 gradi nella fascia pedemontana. Vediamo le massime di questa mattina attorno alle 10-11 erano di circa 24-25, non vediamo neanche una zona a 25 gradi, quindi sì, 25 gradi e mezzo a Montebelluna. Insomma, dopo quello che abbiamo patito, lasciatecelo dire, nelle scorse settimane, spiace per gli amanti del caldo, ma la situazione era diventata davvero complicata. Per ora il clima in Veneto si è un po' portato verso medie più basse. Vedremo se durerà, vedremo quanto durerà. Il break dell'AFA era stato annunciato, almeno le piogge hanno portato via un po' di umidità, si sta decisamente meglio. Torniamo in studio per parlare invece un po' della cronaca quotidiana, di quello che sta succedendo in Veneto, perché ci arriva notizia di un incidente a Schio, auto contro moto questa notte, gravissimo, un 19enne è stato rianimato sul posto. È successo ieri sera verso le 11, poco prima delle 11 a Schio. Una donna alla guida di una Mercedes classe A stava percorrendo via Rovereto in direzione di Valli del Pasubio quando, giunta all'altezza dell'intersezione con via Achille Papa, per cause ancora in corso di accertamento, non è riuscita a evitare l'urto con un ciclomotore Malaguti condotto da un 19enne di Schio che si era immesso sulla strada. A seguito dell'urto il ragazzo è stato sbalzato a terra, poi è stato soccorso lungamente dai sanitari di 2 ambulanze che ne hanno riattivato le funzioni vitali. È stato trasportato in prognosi riservata all'ospedale di Vicenza. La donna naturalmente è incolume. Nel corso della nostra informazione nel TG Vicenza di questa sera avremo sicuramente più informazioni su questo incidente. C'è stato un incidente stradale anche
in A13 sull'autostrada, sulla Bologna-Padova. Questa mattina vediamo una foto recuperata dalla nostra redazione padovana. È successo all'alba fra i caselli di Monselice e Terme Eugane, coinvolto un camion e un pullman, pare comunque carico di persone. La dinamica dello schianto ovviamente non è ancora stata chiarita, ci sarebbero 9 persone ferite lievemente, questo ancora non lo sappiamo il numero esatto dei feriti. Sul posto le ambulanze del 118 e le pattuglie della stradale. Il tratto è rimasto chiuso per diverse ore con tutte le conseguenze del caso per la viabilità della zona. Ora noi facciamo una brevissima pausa pubblicitaria. State con noi perché torniamo fra pochissimo e fra 20 minuti inizia anche la conferenza stampa di Luca Zaia. Buongiorno, bentornati al nostro Focus TG. Siamo in diretta anche oggi in onda per informarvi di quello che sta succedendo in Veneto. Abbiamo appena parlato con la nostra Chiara Gaiani dall'altopiano dei 7 comuni per capire che cosa sta succedendo da quelle parti fra volantini anonimi e turismo importante e purtroppo anche un po' di turismo maleducato. Ora scendiamo in pianura, andiamo a Padova dove c'è la nostra Valentina Visentin che con Cristian Roque Allende ci aggiorna su tutte le notizie padovane. Buongiorno Valentina. Valentina, non abbiamo l'audio, non ti sentiamo. Allora noi aspettiamo che si sistemi il collegamento della nostra redazione padovana. Intanto vi ricordiamo che alle 12:30, ovvero fra un quarto d'ora, avremo in collegamento dalla sede della Protezione Civile di Marghera il presidente Luca Zaia per il primo punto stampa settimanale per capire che cosa sta succedendo con l'emergenza coronavirus. Vediamo se riusciamo ad avere anche l'audio con la nostra redazione padovana. Valentina? Ora ti sentiamo. Sei già in onda, Valentina? Sei in onda. No. Evidentemente non funziona. Consigliamo alla collega di togliere le cuffie e di fare un rapido collegamento con l'audio ambiente del telefono che usiamo per questi collegamenti, cose che capitano anche in queste situazioni. Allora, dicevamo 12:30, Luca Zaia in collegamento dalla sede della Protezione Civile. Noi vediamo un servizio che è già stato preparato dalla nostra redazione padovana, un servizio di cronaca con un neopatentato ubriaco che ha sfasciato 7 auto in sosta. A folle velocità con la sua macchina ha centrato 7 auto in un colpo solo. Sotto l'effetto dell'alcol ha sfasciato le vetture parcheggiate in via Tortorini a Monselice. Protagonista della nottata di follia un 21enne marocchino che da poco aveva conseguito la patente. Il ragazzo ubriaco alla guida era solo in auto, prima ha sbandato e poi ad altissima velocità ha perso il controllo del mezzo e ha centrato 7 veicoli parcheggiati lungo la strada. Fortunatamente a quell'ora tarda di notte la via era deserta e non c'erano pedoni. I residenti svegliati dal boato sono scesi in strada trovandosi davanti il 21enne che nonostante lo schianto è riuscito ad uscire da solo dalla sua auto. Sul posto sono intervenuti i carabinieri che hanno sottoposto il giovane neopatentato all'alcol test, risultato positivo. Allora, questo era il primo servizio di cronaca di giornata dalla nostra redazione padovana. Ritentiamo di parlare con Valentina Visentin che con Cristian Roque Allende ci sta aspettando a Padova per le notizie. Valentina, abbiamo già dato il servizio sul neopatentato che ha sfasciato un po' di auto a Monselice. Che cos'altro succede oggi a Padova? Niente da fare, giornata decisamente storta. Consigliamo a Valentina Visentin di togliere le cuffie, proviamo a sentire l'audio in questo modo, se no vuol dire che abbiamo qualche problema tecnico. Riproviamo per Valentina, tentiamo così? Ok, adesso te. C'è un incidente Sì. sulla A13. Allora, eccoci qua Valentina. Stamattina all'alba lungo la A13 in direzione Padova tra i caselli di Monselice e Terme Eugane è stato coinvolto un autoarticolato e un pullman che si sono tamponati, ci sono 9 feriti lievi, sul posto la stradale che sta cercando di ricostruire la dinamica dello schianto. No, non mi sento. Sì, ti sentiamo Valentina, ti sentiamo bene.
Ti sentiamo molto bene, ma abbiamo... Vai avanti che ti sento. Sì, la stradale sta ricostruendo la dinamica, la polizia stradale sta ricostruendo la dinamica dello schianto. Sul posto non sono intervenuti i vigili del fuoco, ma sono state impiegate diverse ore per sgomberare il tratto autostradale che è rimasto chiuso, quindi dalle 6 del mattino fino almeno oltre le 10 del mattino. Questo per quanto riguarda la cronaca e quindi restando in tema purtroppo di incidenti stradali. Per quanto invece riguarda le manifestazioni No Green Pass che stanno tenendo banco ogni fine settimana in città, c'è da segnalare che ci sono le prime 7 denunce dei partecipanti al corteo del 14 agosto che a differenza degli altri cortei non era stato autorizzato. Questo perché il gruppo Veneto No Green Pass, che aveva inizialmente lanciato la manifestazione, aveva poi ritirato la manifestazione per la scarsa partecipazione, ma un gruppo comunque si era ritrovato in piazza e aveva improvvisato questo corteo per la città. Si tratta di una manifestazione non autorizzata e quindi Digos e Procura di Padova hanno fatto partire le prime 7 denunce. Invece nella manifestazione di sabato 21 agosto ci sono stati dei fischi perché ormai i residenti padovani sono stanchi di queste manifestazioni che ogni sabato pomeriggio tengono sotto scacco parte della città. Valentina, noi ti ringraziamo per queste informazioni, so che ci sentite più o meno, quindi chiudiamo qui il collegamento. Se ci sono novità da Padova o via Skype o via WhatsApp, SMS, avvertiteci, le daremo in diretta ai nostri telespettatori. Grazie, noi torniamo in studio e vediamo allora il servizio già preparato dalla nostra redazione padovana sulla manifestazione No Green Pass. 7 persone verranno denunciate nelle prossime ore dalla Digos di Padova per la manifestazione non autorizzata contro il Green Pass che si è svolta il 14 agosto in città. Le persone a cui verrà notificato il provvedimento hanno partecipato al corteo di circa 200 persone che dal Duomo hanno improvvisato un percorso lungo le strade del centro, tentando di contestare più volte le indicazioni che venivano fornite dai funzionari della questura che monitoravano la protesta. La manifestazione del 14 agosto era stata annunciata dal gruppo Veneto No Green Pass, che poi aveva rinunciato visto la scarsa adesione. Tuttavia un gruppo di un centinaio di persone aveva deciso comunque di scendere in piazza improvvisando un corteo non autorizzato. Dopo un'indagine la Digos e la Procura hanno deciso di denunciare 7 persone per manifestazione non autorizzata e per il mancato rispetto delle norme anti-Covid. Nessuna denuncia invece per l'ultima protesta, quella di sabato 21 agosto, organizzata dal Veneto No Green Pass, un migliaio di persone che con i soliti slogan ha passeggiato per la città ricevendo insulti da alcuni cittadini. Un paio di momenti di tensione tra i manifestanti e i residenti di Padova, stanchi di questi sabati di protesta, tensione che è stata subito frenata dalla polizia. Allora, 2 notizie, una di meteo possiamo dire, perché la Protezione Civile avverte che anche oggi sono previsti rovesci e temporali. Rimane infatti in vigore anche oggi fino alle ore centrali della giornata la previsione meteo che annuncia possibili rovesci e temporali sparsi che in una nuova fase, quindi diversa da quella che abbiamo già visto questa mattina, saranno in estensione a parte della pianura e della costa, accompagnati anche dai rinforzi di Bora. Non sono esclusi fenomeni locali intensi con forti rovesci, raffiche di vento e possibili anche grandinate. Rimane in vigore quindi l'avviso di criticità idrogeologica emanato dal centro funzionale decentrato della Protezione Civile del Veneto, che dichiara lo stato di attenzione con validità dalle 14 di ieri alle 18 di oggi per i disagi che potrebbero verificarsi sulla rete idrografica minore su tutti i bacini del Veneto. Altra notizia, questa invece di cronaca, se ne sta occupando la nostra redazione di Treviso, perché ieri sera a Chiarano, in provincia di Treviso appunto, 2 soggetti travisati con un passamontagna con guanti si sono introdotti all'interno di un'abitazione. C'era un 61enne all'interno della casa, sono entrati da una finestra lasciata aperta, hanno immobilizzato la vittima minacciandola con un coltello e legandone i polsi con fascette di plastica. I rapinatori si sono fatti consegnare 100-150 euro circa e monili d'oro. Le indagini sono in corso a 360 gradi da parte della stazione dei Carabinieri di Cessato e del nucleo operativo della compagnia di Conegliano. Avremo più notizie, saremo più chiari nel corso della nostra informazione, perché non è questa la prima... si può chiamare, non è una rapina in villa perché è una rapina in casa, ma non è questa la prima che si vede in questo periodo. Solo pochi giorni fa a Bassano
una donna aveva scoperto in casa sua, mentre giocava coi figli in cortile, in giardino, che un uomo stava rovistando nella sua borsa. È entrata, è stata sbattuta contro il muro da questo ladro, che in quel momento si è trasformato effettivamente in un rapinatore. La donna poi è riuscita a strappargli la maglietta, gli ha rifilato alcuni schiaffoni, alcuni pugni. L'uomo si è dato alla fuga e ci sono anche in questo caso indagini importanti in corso. Quindi la cronaca è sempre importante in Veneto, non c'è solo il coronavirus, non ci sono solo le notizie che riguardano l'emergenza, di cui parleremo comunque fra una manciata di minuti con il Presidente della Regione Veneto, collegati dalla sede della Protezione Civile di Marghera. Quindi adesso noi facciamo una brevissima pausa pubblicitaria. State con noi, torniamo fra pochissimo, c'è anche Luca Zaia. Buongiorno, bentornati al nostro Focus TG. Siamo in onda anche oggi in diretta ormai anche dalla sede della Protezione Civile di Marghera, dove possiamo già farvi vedere che è tutto pronto, grazie alla regia di Fabio Verin, per il collegamento con Luca Zaia, che farà il punto stampa per quanto riguarda l'emergenza coronavirus. Era stato annunciato il punto stampa di oggi, molto importante perché ci sono delle novità sulla gestione di questa fase dell'emergenza. Vedremo i dati che ci darà il governatore, vediamo invece i dati dei giorni scorsi. Questi sono gli ultimi disponibili, quindi sono diversi da quelli che darà Luca Zaia fra pochissimo. C'è da dire però che il Veneto ormai è arrivato a oltre 6 milioni di dosi somministrate. Le prime dosi nell'ultima giornata disponibile erano state 7.800 per un totale di 3.100.000, i cicli completati 4.000. Vediamo che comunque 12.000 è un numero molto basso rispetto a quello che può fare il Veneto, che sappiamo ha una capacità di 40-50, secondo alcune stime addirittura 70-100.000 inoculazioni al giorno. Ovviamente le inoculazioni si fanno se ci sono prenotazioni. Si vede che nella settimana di Ferragosto le cose si sono un po' rallentate. È da capire se si tratta solo di una situazione contingente legata alle ferie oppure se effettivamente diventa complicato andare alla ricerca dei veneti che non si sono ancora vaccinati. Sono stati comunque somministrati il 93% delle dosi a disposizione della regione. Vediamo che il 68,2% della popolazione ha almeno una dose, il 58,8% ha il ciclo completo. Le fasce di età sono un po' ferme, sono le stesse medesime che si vedeva la settimana scorsa, perché è tutto fermo praticamente fino ai 50 anni, con percentuali che non superano mai il 70 per quanto riguarda queste fasce di età, e va ancora peggio per quanto riguarda il ciclo completo. Per vedere dati importanti, coperture importanti, bisogna andare sopra i 60. C'è da dire però che i vulnerabili, i disabili, le persone che rischiano maggiormente di finire in terapia intensiva a contatto con il Covid, sono coperte abbastanza bene sia per quanto riguarda la prima dose che per quanto concerne il ciclo completo. E vediamo che effettivamente nelle ultime 2 settimane la situazione è andata molto a rilento, quindi le 2 settimane di Ferragosto non hanno fornito indicazioni ottimali per quanto riguarda l'emergenza coronavirus. Torniamo in studio, ma solo per saltare su un'altra tabella, che è quella sempre con un occhio alla sede della Protezione Civile di Marghera per vedere se arriva il Presidente Zaia. Questi sono i dati dei contagi che riguardano non le ultime ore, la giornata di domenica. Come sempre quelli di lunedì non saranno del tutto corrispondenti al vero, perché mancheranno alcuni dati, ci sarà un po' un calo nei tamponi, però possiamo dire che nella giornata di ieri erano stati riscontrati 420 nuove positività per un totale di 12.663 persone attualmente positive in Veneto, e questo comunque è una buona notizia, perché non cresce questo numero, che era sopra le 13.000 solo qualche giorno fa. Sono 449.000 i veneti positivi dall'inizio dell'emergenza, sono purtroppo 11.666 i veneti che hanno perso la vita a causa del coronavirus. Scendiamo però per vedere la cartina di tornasole di tutto quello che abbiamo detto finora, ovvero la situazione
negli ospedali. Perché in Veneto abbiamo 217 ricoverati in area non critica, di cui 187 positivi, 30 che si sono invece negativizzati. Ne abbiamo 52, come vedete, in terapia intensiva, di cui 48 ancora positivi, 4 che si sono negativizzati e questo è un numero un po' in crescita, ormai da qualche giorno è un trend, una tendenza al rialzo fissa e costante, e lo vediamo anche dalle conferme che ci arrivano dai bilanci dei giorni precedenti, meno 5 per quanto riguarda il bilancio negativo dell'area non critica, bilancio invece positivo di 3 unità in terapia intensiva. Per quanto riguarda le terapie intensive, che fino a qualche giorno fa erano, vi ricorderete, quasi tutte vuote, vediamo che sono 2 a Negrar, 2 a Villafranca, 3 a Legnago, 2 a Vicenza, 1 a Sant'Orso, Alto Vicentino, 3 a Cittadella, 2 a Schiavonia, 3 a Trecenta, nessuna a Rovigo, 2 a Portogruaro, 1 a San Donà di Piave, e andando su la situazione non cambia, naturalmente più si fa grande la città, maggiore è il numero delle persone ricoverate in terapia intensiva ancora positive. Vediamo 5 a Treviso, 7 a Verona e 7 all'ospedale di Padova, 3 in quello di Mestre, 1 a Venezia e 2 a Dolo. Questa è la situazione dell'emergenza coronavirus. Vediamo i decessi. Nell'ultimo bollettino disponibile non erano stati segnalati decessi, quindi questo è lo specchio dell'emergenza coronavirus in questo momento. Per avere i dati aggiornati, come sempre, bisogna aspettare l'inizio della conferenza stampa di Luca Zaia, che dovrebbe essere in arrivo nella sede della Protezione Civile di Marghera. Vediamo che è già tutto pronto, noi diamo anche il via al nostro streaming, perché tutto quello che vedete qui è visibile anche sulla nostra pagina Facebook, come tutti i servizi, tutto quello che passa nella nostra informazione è visibile anche sui social, dove si può vedere, rivedere naturalmente poi anche su YouTube e sul sito reteveneta.it. Allora, ricapitoliamo, situazione coronavirus tutta da verificare, tutto da capire cosa sta succedendo. Può darsi, probabile, che ci sia qualche istante di ritardo nella conferenza stampa di Luca Zaia, perché vediamo che lo staff della comunicazione del Presidente si è spostato, quindi può darsi che ci sia qualche ritardo, qualche intoppo, naturalmente di cui ci verrà data poi spiegazione dal Presidente, che di solito è molto, molto puntuale. Noi con la regia di Fabio Verin non ci muoviamo da qui, perché siamo pronti a dare immediatamente la linea a Marghera, però vi diamo anche altre brevi notizie di cronaca, perché ci arrivano dai vigili del fuoco 2 informazioni che vediamo proprio adesso al volo, visto che si tratta comunque di cose non gravissime. Allora, ieri sera, la notte scorsa alle 21, i vigili del fuoco sono intervenuti per l'incendio di una catasta di tronchi in località Malga Mandrielle a Rozzo. Vediamo che si è nel frattempo riposizionato l'addetto stampa, il comunicatore di Luca Zaia, quindi dovrebbe essere in arrivo anche il Presidente. Comunque noi intanto andiamo avanti con la cronaca. Malga Mandrielle a Rozzo, sull'altopiano dei 7 comuni. Le immagini sono decisamente impressionanti, perché è una catasta di legna, immaginiamo di quelle legate alla raccolta di schianti di vaia, quindi alta qualche metro e lunga svariate decine di metri. Sono intervenuti i vigili del fuoco di Asiago e successivamente anche quelli del distaccamento volontario di Tiene, con un'autopompa, 2 autobotti e 7 operatori, che hanno circoscritto l'enorme catasta di legna utilizzando uno schiumogeno e soffocando le fiamme. Non ci sono danni, non ci sono feriti. Naturalmente i danni sono legati esclusivamente alla catasta andata in cenere. Le operazioni di spegnimento sono finite alle 3 e per quanto riguarda le foto, le vedrete nel TG Bassano questa sera, sono decisamente impressionanti. Altro incendio nella notte verso le 11 di ieri sera, i vigili del fuoco intervenuti in via Malspinoso a Camisano Vicentino, all'interno di un'azienda agricola, per l'incendio di una grande catasta di ramaglie che erano accatastate appunto in un campo. I pompieri sono arrivati da Vicenza con 2 squadre, hanno circoscritto le fiamme che lambivano
coltivavano un campo agricolo di mais. Sarebbe stato effettivamente un problema se le fiamme si fossero poi riversate sul campo coltivato. Alle prime luci dell'alba, con l'ausilio di un mezzo d'opera, la catasta è stata allargata, provvedendo così al completo spegnimento di tutti i focolai. Le cause dell'incendio sono al vaglio da parte dei vigili del fuoco e dei carabinieri. Non si esclude anche in questo caso il dolo, non si esclude il dolo neppure per quanto riguarda il primo incendio, quello di Rozzo, di cui abbiamo parlato poco fa. Effettivamente sarebbe un problema cominciasse una stagione di incendi dolosi, ma lasciamo la parola al governatore. Buongiorno a tutti, grazie per essere qui, grazie a tutti quelli che sono collegati. Vedete, oggi oltre all'assessore Lanzarin c'è il dottor Paolo Rosi, che oltre ad essere un medico è anche responsabile di quello che è il 118, l'emergenza urgenza a livello regionale, e oltretutto coordinatore di tutto quello che è il movimento delle terapie intensive Covid. Quindi oggi darà uno spaccato dopo il mio intervento rispetto a quello che è rappresentato da quei 52 pazienti delle terapie intensive, rispetto ad alcuni fattori, la gravità, vaccinati, non vaccinati, le mortalità e tutto. Quindi vi do tutti i dati in modo tale che ognuno possa, al di là delle leggende metropolitane, farsi un'idea con dati reali. Rispetto ai test, quindi abbiamo avuto nelle ultime 24 ore, anzi dall'inizio dell'infezione, 6.279.673 tamponi rapidi e 6.259.639 tamponi molecolari. Il totale dei tamponi dal 21 febbraio 2020 ad oggi è di 12.539.312, quindi 12 milioni e mezzo di tamponi realizzati, fatti, praticati. I positivi nelle ultime 24 ore sono 331. Sono 331 su 10.331 tamponi, quindi un'incidenza 3,20. Ovviamente non guardate questo dato di incidenza perché è relativo ai tamponi fatti. Numero dei positivi dall'inizio, dal 21 febbraio, 449.794. Dopo su questo dato faccio una riflessione, perché vorrei anche che poi anche il dottor Rosi dicesse la sua rispetto a questo. Positivi di oggi 12.839. In ospedale abbiamo 269 ricoverati, meno 1 nelle ultime 24 ore. I 269 sono così distribuiti: 216 in area non critica e 52 in terapia intensiva, invariato il numero. Se poi a questi 52 sommate i 3,49 che abbiamo non Covid, in totale in terapia intensiva in questo momento in Veneto abbiamo 401 pazienti, che non è una roba ordinaria per il Veneto avere 401 pazienti. Il totale dei decessi è invariato, 11.666, totale dei dimessi 22.753. Appunto, volevo dire una piccola riflessione per ricordare due numeri. So che lo faccio spesso, ma mi dicono che va bene farlo perché così focalizziamo. 449.000 sono i positivi accertati con tampone, quindi 12 milioni e mezzo di tamponi ad oggi. Di questi 22.753 hanno avuto bisogno di un ospedale, quindi viene logico che se tu fai 449.794 meno 22.000 farà, adesso io non posso farlo a mente, dopo sbaglio, però capite che sono più di 420.000 persone, anzi 430.000 forse anche, no, più o meno, e 425.000 persone che si sono curate a casa, perché magari non avevano sintomi o ne avevano pochi o hanno avuto un medico di base che li ha curati, le USCA, il passaparola, tutto quello che volete, però la terapia domiciliare è qui, la vedete qui, perché non si può andare a dire in giro ai cittadini che si risolve tutto curando a casa. Sì, nel 95% dei casi assolutamente sì. Quindi vuol dire che se andate su una piazza di guariti Covid,
ne ascoltate 100, 95 vi diranno che loro hanno fatto una passeggiata a casa. Però il problema è questo. E magari dopo il dottor Rosi vi dirà anche rispetto ai farmaci che si possono utilizzare, perché sembra che ci sia una proibizione da parte delle autorità a utilizzare farmaci. I medici utilizzano tutti i farmaci autorizzati, il mix di farmaci lo decidono loro. Ovviamente noi cittadini dobbiamo premere affinché appena abbiamo dei sintomi qualcuno ci prescriva dei farmaci e si inizi la cura. E rispetto alle considerazioni che volevo lasciarvi oggi, voglio anche ricordare che sul fronte vaccini stiamo andando avanti. Ovviamente queste giornate di festa non pagano, perché abbiamo mediamente 4.000 prenotazioni al giorno e nelle ultime 24 ore abbiamo fatto 9.270 vaccini. Cominciamo ad avere magazzino, quindi ricordo in generale ai cittadini che tutti i cittadini che hanno dai 12 ai 25 anni e tutti i cittadini che hanno più di 60 anni, quindi dai 12 ai 25 e oltre i 60, possono tranquillamente presentarsi in un centro vaccinale senza prenotazione e ovviamente avere praticata la vaccinazione, dai 12 ai 25 e oltre i 60 anni. Tutti gli altri devono prenotarsi. Risposta ai cittadini che mi fanno sempre: qual è la situazione? Beh, la situazione è la situazione di una regione che in questo momento è una regione, diciamo, che è tra quelle che hanno la situazione migliore, tanto vero che il rischio in Veneto è ritenuto basso, assieme a altre 3 regioni che sono la Lombardia e il Lazio. Grazie. È ovvio che poi però vedete che abbiamo altre regioni in giro per l'Italia dove i ricoveri sono alti, non sono al 3% come da noi di coefficiente di occupazione, ma arrivano addirittura al 20%. Questo ci dà una dimensione di quanto strano sia questo virus. Tutti gli esperti che facevano le lezioni a dicembre qui da noi, perché non vengono a farle? Se eravamo incapaci prima, siamo incapaci anche adesso, no? Allora il culo, ma allora vuol dire che non avevamo culo prima? Cioè, capite, questo virus è strano. Colpisce delle regioni in questa fase, non ne colpisce altre, e voglio ricordare che in giro per l'Europa questo virus sta comunque mettendo in difficoltà non poche realtà. La quinta ondata a Barcellona, vi ricordo che ha avuto, oggi vede le notizie anche ieri, di una comunità che richiede il coprifuoco per gestire questa quinta ondata che dà molti contagiati. Vi ricordo che il tema dei non vaccinati è un tema che affrontiamo anche oggi indirettamente con il dottor Rosi, ma lo affronteremo anche mercoledì con la dottoressa Russo, vi annuncio già. Mercoledì saremo qua con il centro di farmacovigilanza, scusatemi, e con un medico, e poi vi annuncerò il nome, esperto di medicina sportiva, lo so il nome, preferisco non dirlo oggi, che vi dirà, il medico parlerà degli effetti del Covid sugli sportivi e sui ragazzi che hanno avuto il Covid, vi parlerà delle famose patologie, delle reazioni avverse e la percentuale che c'è rispetto alle reazioni avverse. La dottoressa Russo invece vi porterà il quadro dei vaccinati e quante reazioni avverse abbiamo avuto in Veneto. Lo dico perché ho sentito anche di recente, ma mi è venuta un'idea già sabato sera, una persona che conosco mi ha detto: ma io non mi faccio il vaccino perché sono pieni gli ospedali di persone ammalate con la vaccinazione. E andiamo a contarle, no? Perché se passano questi concetti vuol dire che non ci siamo. Allora avete 2 voci ufficiali, di certo non la mia che non sono un clinico, vi diranno, come si può dire, in scienza e coscienza, in piena responsabilità anche giuridica, quali sono i numeri veri. Ad esempio, rispetto alla pericardite, ve ne cito una, si parla di incidenza di 12 casi su 1.000.000. Adesso non è che uno deve fare i salti di gioia, però vi dico quali sono. Ecco, se leggete il bugiardino di qualche farmaco che si compra al banco della farmacia, forse qualcuno non lo prende più. Però io non voglio dire questo, dico che noi non siamo qui a difendere i vaccini, ma dobbiamo essere qui a difendere la verità, dopo ognuno fa quello che vuole. È innegabile che i cittadini hanno questa facoltà che la vaccinazione sia volontaria e quindi decidono se vaccinarsi o no. Però è altrettanto vero che noi dobbiamo garantire a chi vuole vaccinarsi di potersi vaccinare. La Grecia, notizie di stamattina, nelle ultime 24 ore, ieri ha avuto 33 morti, tutti non vaccinati. Il dottor Rosi dopo vi darà
lo spaccato anche delle mortalità che abbiamo avuto e vedrete che bella sorpresa anche qui rispetto ai vaccinati e ai non vaccinati. Dopodiché è una roulette russa, per carità, ti può andare bene perché 95 volte su 100 i positivi si fanno una passeggiata, oppure ti può andare male e ti ritrovi magari come casi che abbiamo, non ultima la bimba dei 45 giorni al Sant'Orso che è ricoverata, ovviamente positiva al Covid, spero che stia andando bene peraltro, però anche quella è una piccola tragedia, una storia che magari avremmo voluto non sentire. Da parte mia dico sempre che noi cittadini dobbiamo evitare gli assembramenti, non pensare che sia la festa della liberazione, portare le mascherine quando serve anche all'aperto, perché siamo in mezzo al caos. So che dico delle cose continuamente, ma voglio avere la coscienza a posto di averle dette. Allora, all'aperto la mascherina non è obbligatoria, ma è obbligatorio usare il cervello. E se sei all'aperto, ma come tu fossi chiuso perché sei in mezzo a una mischia tipo rugby, capisci che una litata di qualcuno può diffonderti il virus. E puntare sul distanziamento sociale, cercare di mettere in sicurezza le persone più fragili, penso a tutto il mondo degli anziani, delle persone diciamo che hanno queste fragilità dettate dall'età. Ricordo che l'anziano vaccinato è un anziano dove la risposta anticorpale è meno efficiente di un giovane vaccinato, ma questo non vuol dire che non abbia una copertura anticorpale. In generale vi dico che noi stiamo lavorando alacremente, lo posso proprio dire, perché la prossima settimana vi presenteremo il progetto per la scuola. Voi sapete che ho parlato con il generale Figliolo, mi ha cercato lui, il progetto nazionale viene mutuato dall'esperienza veneta, delle scuole sentinella, immagino che si chiameranno ancora scuole sentinella fra l'altro. È la volontà di fare in modo di non stressare i ragazzi, ma di essere presenti. Voi sapete che abbiamo fatto un acquisto sulla carta in via preventiva di 1 milione di fatto di test molecolari salivari. Peraltro vi ricordo che grazie al professor Plebani in Veneto abbiamo sperimentato, studiato per primi i molecolari salivari e andremo avanti a sprombattuto testando le scuole e quindi valutando il grado di circolazione del virus. Per noi l'obiettivo è quello scuola in presenza, punto. Ringrazio la dottoressa Russo che sta seguendo questa partita e la dottoressa Palumbo, perché è fondamentale dire che un'ottima collaborazione come c'è in Veneto con l'ufficio scolastico regionale ci permette di essere sicuramente molto più efficienti. Non aggiungo altro, passerei a voi la parola per le domande. Dopo dottor Rosi, prego, se avete domande. Nico Russi. Buongiorno. Buongiorno. Dunque anche oggi su diverse testate nazionali ci sono degli inviti ad arrivare all'obbligo vaccinale. Lo dice il sottosegretario alla salute Pierpaolo Sileri: se entro il 15 settembre non raggiungiamo un'immunità di gregge dell'80% bisogna passare all'obbligo vaccinale. Lo chiedono alcuni governatori come Toti e il governatore della Sicilia. Io volevo capire se questo dibattito è in corso tra le regioni e il Ministero, se le regioni effettivamente sono compatte su questa storia dell'obbligo e come si sta procedendo. Allora, il dibattito non è oggetto di dibattito, cioè nel senso che al momento noi non stiamo discutendo di questo. Mai c'è stata proposta una riflessione sull'obbligo vaccinale. La mia posizione la conoscete, noi ereditiamo una storia veneta che è unica nel suo genere, che noi abbiamo fatto 10 anni, vi ricordo, fino alla legge Lorenzin che introduceva l'obbligo vaccinale, di non obbligo vaccinale, quindi c'era accesso volontario, secondo determinati parametri, per carità. Se ne scendevi sotto determinati percentuali mettevi a rischio l'immunità di gregge della popolazione e quindi il Ministero poteva intervenire. Dall'altro voglio anche ricordare che ci sono almeno una decina di paesi in Europa dove questo modello veneto era adottato ed è ancora adottato, se non ricordo male la Germania, la Gran Bretagna sicuramente, paesi del nord Europa, insomma c'era una decina di stati. Detto questo, oggi noi siamo in un contesto nel quale si parla di volontarietà di accesso ai vaccino. Penso che ci stia fino in fondo. Noi veneti comunque, nonostante il grande dibattito, ci stiamo avvicinando all'80% dei veneti vaccinati, oggi siamo al 70, quasi al 78%,
la chiudiamo dalle nostre proiezioni con una speranza di arrivare all'80% a 8 ottobre, come ho sempre detto. Ci sarà sicuramente, come si può dire, un ritorno di fiamma con l'apertura delle scuole, con molte attività. Io mi chiederei un'altra cosa, lo dico perché io l'ho sempre proposto in quasi tutte le riunioni. Mi chiedo perché a livello nazionale si sia abdicato non alla promozione del vaccino, ma a un'informazione sui vaccini. Abbiamo lasciato, terreno fertile a chi la pensa in maniera contraria, che è giusto rispettare, no? Se uno ha un'idea diversa dalla tua, tu ti devi battere perché lui la possa esprimere questa idea. Ma è pur vero che l'informazione istituzionale, pubblica, ufficiale, fatta magari con degli scienziati che non si sono laureati su Facebook, ma sono andati magari ad Harvard, come abbiamo fatto noi? No? Abbiamo portato il professor Palù, qualcuno ha qualcosa da dire sulla preparazione del professor Palù. Tu puoi non condividere delle idee, ma non puoi dire che è meno preparato di te. Io penso che la pubblicità istituzionale è mancata. Infatti se voi fate mente locale non esiste una campagna istituzionale di promozione dell'informazione, non sto dicendo del vaccino. Possibile che si legga in alcuni cartelli che nei ragazzi il rischio è zero? È quasi zero, ma non è zero perché noi abbiamo dei casi di ospedalizzazione. Possibile che si legga che abbiamo gli ospedali pieni di gente malata da vaccino? Non è vero. Cioè, ci sono una serie di fake news che non aiutano le persone, che io non definisco Novax, non aiutano quelle persone che giustamente per la fame e la sete di informazione assumono dal pozzo più vicino, che è quello della rete, che è quello del passaparola, che è quello della leggenda metropolitana. Ma quindi, Presidente, la sua proposta qual è? Perché il Ministro io dico che l'informazione è fondamentale. Per riscattare gli schiavi dalla schiavitù negli Stati Uniti gli hanno insegnato a leggere e scrivere. Perfetto, ma allora l'atto pratico, secondo lei, l'informazione più efficace che arrivi direttamente alla gente, qual è? La televisione? L'informazione istituzionale, cioè web marketing, andare nelle piattaforme, e dare, io non dico promozione di vaccini, ma informazione. Dopodiché sapete, io comincio anche a valutare un altro aspetto. È normale ed umano che ci possa essere qualcuno che ha paura di farsi un vaccino. È un farmaco, chi è che si diverte a farsi iniettare un farmaco? Nessuno. Però da qui a costruire un alibi bello solido per dire io ho detto no per questi motivi, in mezzo c'è la verità, perché secondo me è legittimo uno dice guarda io non me lo faccio perché ho paura, ma se vai un po' più in là e cominci a dirmi che gli ospedali sono pieni non è vero, che c'è tutta una serie di infrastrutture informative, sentite quanto siete tempestati voi dal link che vi mandano di una strage che c'è, ma la verità è che se noi oggi, questo lo possiamo dire, non avessimo vaccinato, la situazione sarebbe devastante. Io spero che il dottor Rosi dopo vi dica le proiezioni, anche se spanometriche, di cosa significherebbe se noi non avessimo vaccinato rispetto alla proiezione dei non vaccinati che abbiamo ricoverati in terapia intensiva. Cioè noi oggi abbiamo uno scenario di 52 persone in terapia intensiva, ma se ci togliessimo tutti i vaccinati e li trasformassimo in non vaccinati, oggi ne saremmo al collasso dentro per gli ospedali. Allora io dico, io mi sono fatto il vaccino, non mi sono divertito, me lo sono fatto mettere in sicurezza la mia salute, sì, ma me lo sono fatto anche per una sfida di comunità. Cioè, o torniamo al vecchio sistema, scusami, ne approfitto, di fare la battaglia per la tutela della privacy e poi la fai scrivendo su Facebook, dove hai rinunciato a tutta la tua privacy. Siamo arrivati a questi livelli? Siamo in un paese nel quale si va a perorare le scuole di cucina in TV fino a mezzogiorno l'una e dal pomeriggio c'è il dietologo che ti spiega che non devi mangiare. Questo è questo paese, Scusami. L'altra domanda che volevo fare, riagganciandomi anche a un dato che adesso ci ha esposto, cominciamo ad avere magazzino di vaccini. Allora, sì. Il problema è che all'hub di Pratica di Mare cominciano ad arrivare confezioni di vaccini scaduti che purtroppo non sono più recuperabili e nemmeno cedibili ai paesi che ne hanno bisogno. Volevo capire se noi abbiamo avanzato tanti vaccini, soprattutto Johnson & Johnson e AstraZeneca, e se purtroppo cominciamo anche noi ad avere in magazzino dei vaccini scaduti. No,
Allora, sulle scadenze noi siamo rigorosi, su questo c'è da dire, dopo vediamo i numeri, possiamo anche dirvi subito dei vaccini. Siamo riusciti a inocularli tutti prima che scadessero? Sì. Okay. Io non ho informazione anche perché noi abbiamo sempre inoculato tanto. Allora, noi abbiamo al bollettino di questa mattina in totale 434.279 dosi di vaccino, che sono suddivise in 173.955 Pfizer, 149.984 Moderna, 46.214 Johnson e 64.126 AstraZeneca. Per i richiami. Non riceviamo più i vettori virali. Ecco, perfetto. Perché non ce ne facciamo nulla, per noi sono su un binario morto, punto, ma ormai più di un mese. Questa è stata una scelta, quindi chi viene ai nostri centri vaccinali fondamentalmente troverà solo Pfizer e Moderna o l'AstraZeneca per il richiamo, diciamo, omologo, quando non si fa eterologo per particolari problemi. Infatti abbiamo più di 300.000 tra Pfizer e Moderna oggi. Ma la gente che ha fatto, mi scusi, AstraZeneca, lo vuole il richiamo eterologo o preferisce? No, si fa l'omologo. Si fa sempre AstraZeneca. Perfetto. Abbiamo dei casi, magari qualcuno che ha avuto qualche reazione, che magari per qualche motivo, ma sono infinitesimali. Ecco, sul vaccino c'è da dire, anche qui si apre uno scenario, terza dose ci sarà o non ci sarà? L'OMS mi ha detto, dice no, non si è capito. E comunque è fondamentale stabilirlo per un altro problema, perché c'è anche un aspetto etico, perché noi non possiamo fare magazzino quando sappiamo che c'è 3/4 del mondo che non ha neanche visto la scritta del vaccino, non la prima siringa. Quindi bisogna garantire la possibilità di vaccinarsi. Pensate al continente africano, a paesi in via di sviluppo, a tutto quello che è accaduto, ma anche l'America Latina, quindi il tema delle vaccinazioni è fondamentale. Ho visto i cinesi che sono arrivati quasi a 2 miliardi di somministrazioni, 1,9 miliardi. È tanto, però è fondamentale per noi che tutto il mondo possa avere accesso ai vaccini. Quindi nel nostro piccolo decidiamo a livello di OMS, di EMA, di quello che sarà, di Europa, Italia, su sta terza dose, perché sennò i vaccini vanno destinati assolutamente con attenzione anche a chi non ce li ha. Posso chiedere l'ultima cosa che è esula dal Covid? Prego. Adesso il governo si sta organizzando per l'accoglienza degli afghani. A Fiumicino sono previsti atterraggi per 5.000 persone. Tra le regioni che sono meglio organizzate, quindi citate dal Viminale come in grado di accoglierli, c'è anche il Veneto. Volevo capire, voi siete stati allertati? No. I prefetti si stanno organizzando? No, so che hanno fatto riunioni, peraltro noi abbiamo una situazione in questo momento, come si può dire, in questo momento considerate che i Veneti sono quasi raddoppiati con tutto il flusso turistico che abbiamo, quindi in questo momento sarebbe veramente un caos per noi. Di certo guardiamo con attenzione questa povera gente, soprattutto le donne e i bambini, e questa tragedia che stanno vivendo. Adesso ho visto una bella dichiarazione di Johnson che dice gli americani devono restare lì anche oltre il 31 di agosto, penso che, io non me ne intendo di geopolitica internazionale, però penso che quello che ha sortito la ritirata non sia stata una buona cosa. Quindi al momento, Presidente, noi non abbiamo una struttura di allerta, diciamo, e di accoglienza? No. Ok, perfetto, grazie. Prego. Di Gennaro. Buongiorno. E allora, in vista della ripresa delle scuole, visto che appunto l'idea è che sia totalmente in presenza, ma anche delle università, immagino, volevo capire se si sta già parlando di un piano per i trasporti apposito, in modo che non ci si ritrovi con i problemi di sovraffollamento all'interno dei mezzi. Allora, sì, ho capito. Ma guarda, io immagino che si tornerà all'80%, cioè che si sarà all'80% del coefficiente di riempimento, che è in discussione. Però vorrei ancora una volta distruggere una leggenda metropolitana. Non è che se portassero al 50% noi raddoppiamo i mezzi, perché non ci sono i mezzi, cioè non li costruiamo noi, non ci sono sul mercato. Quindi dobbiamo dire guardare in faccia la realtà, che si può smagrire il servizio. Noi l'abbiamo fatto portando oltre 200 pullman dei privati, eccetera, ma fino a lì si arriva.
Se qualcuno pensa che si possa pensare di ridurre il 50% della capienza, non ce la facciamo con le scuole aperte. Sì, non ci sono stati altri acquisti? No, perché noi abbiamo acquistato tutto quello che si poteva acquistare, ma le società si sono mosse, però non è proprio così. Considerate che anche l'accesso al noleggio di autobus dei privati, che è stata una manna, però quello è il mercato, non è che tu li puoi moltiplicare come i pani e pesci. Mentre il limite di capienza è in discussione al momento all'80%. Sì, ma si andrà all'80%. Sì. Zona bianca e zona gialla 80%. Ok. Invece volevo parlare un attimo di un tema di attualità, visto che abbiamo visto che sta tornando bene il turismo a Venezia in particolare, perché insomma abbiamo visto che c'è tanta gente in questi giorni e si torna a parlare anche del sistema delle prenotazioni, di un ipotetico sistema di prenotazione di accesso solo su prenotazione. C'è una discussione anche a livello regionale su questo? C'è un dialogo col comune? No, questa è una competenza meramente comunale. Anzi, come se nel massimo rispetto dell'autonomia del sindaco, della sua amministrazione, io posso solo esprimere una considerazione personale che è sempre la stessa che faccio da una vita. Prenotiamo i posti al cinema, sui treni, in aereo, allo stadio, tutto online. Le nuove tecnologie ci stanno aiutando, il Covid ci ha fatto scoprire tecnologie che non pensavamo neanche esistessero, giusto? Quindi noi siamo in grado, in una città che ha 3 accessi, no? Di programmare le visite e di fare in modo che uno si prenota la visita, però io resto sempre l'idea che Venezia deve essere accessibile a tutti, cioè non è che poi le visite le prenoti per censo perché magari costano troppo, cioè devono essere per il popolo, quindi stabilisce che a Venezia ci possono andare 10, 20 mila, 30 mila, non so quante siano al giorno, ma non ci deve essere distinzione di classe sociale, di censo o discriminazione rispetto all'accessibilità. Grazie. Prego. Altre domande? Moscati, prego. Sì, buongiorno Presidente. Buongiorno. Lei prima ha nominato il dottor Palù e le varie, diciamo, i vari interventi che è venuto qui a fare da noi. Siccome è passato un po' di tempo riguardo a certe cose che ci eravamo segnati, almeno io personalmente l'avevo fatto, che aveva detto, tipo, le dico una tanto perché e tutti dicevano, ma Palù aveva detto ogni virus, ogni epidemia dura al massimo 2 anni. Ecco, adesso io non voglio, naturalmente questa era un tanto per la battuta, la domanda è questa. Potremmo avere a breve una sua nuova visita? Sì, la programmeremo un passaggio dal professor Palù. Ieri ha detto una cosa importante il professor Palù che ho letto forse in un'agenzia, che la vaccinazione ci aiuta a rendere il virus endemico, perché poi questa è la sfida, cioè nel momento in cui diventa ubiquitario ce la gestiremo come fosse un virus influenzale, perché cioè, o scompare o resta un virus che ci accompagna nella vita, come altri virus che abbiamo. Benissimo, grazie. Prego. Danzan. Buongiorno Presidente, Buongiorno a tutti. È una domanda extra Covid. Prego. Corrisponde al vero che domani in giunta, se c'è la giunta, affronterete il tema tennis Cortina d'Ampezzo e pista da bob, sì, da bob. Sì, sto dicendo da blog, da bob, Cortina, c'è tutta questa mobilitazione e ha fatto un po' notizia la presenza dell'assessore che fa parte della sua giunta, l'assessore Donazzan, nel comitato per il tennis di Cortina. Sì, no, allora risponde parzialmente al vero, io ho sentito l'assessore Donazzan ancora venerdì penso. E parlando ho detto guarda, magari martedì quando ci vediamo mi spieghi qual è questa storia, appunto, ma tutto lì, non c'è nessuna verifica o niente di come si può dire, di paludato, di ufficiale, cioè, ma è nata proprio dalla sua disponibilità. Dopodiché io penso anche una cosa, che lì siamo davanti a un'amministrazione, sarà l'amministrazione poi a parlare ai suoi cittadini, a decidere cosa farne. Ho scoperto, io non lo sapevo, che questo country club, questo tennis è di proprietà del comune. Ho capito da quelle dichiarazioni che ho letto dal sindaco che non lo vuole chiudere, dopodiché vedremo di capire rispetto alle progettualità del Bob come si andrà ad innervare questa parte di tennis club, che io non conosco neanche la dislocazione,
Ho visto delle dichiarazioni fatte sul vostro giornale del sindaco che mi sembrano assolutamente lineari. L'assessore mi dirà se ha visto qualcosa che non le torna, non lo so, non ve lo so dire. Abbiamo altri problemi in questo momento. Se non ci sono, l'ultima, poi passiamo. Volevo soltanto chiedere rapidamente, magari anche l'assessore lo sa, se c'è già un esito del progetto che anche l'Università di Padova con la Regione mi pareva stesse portando avanti per capire quanto dura l'immunità del vaccino, perché i medici dicevano noi dovremmo fare la terza dose a ottobre perché siamo stati... Al momento no, ma noi abbiamo anche un altro problema che è quello dell'Istituto Superiore della Sanità e quindi non possiamo muoverci in autonomia perché stiamo parlando della somministrazione di un farmaco, per cui al momento no. Quindi non c'è niente. Considerate che ho letto una notizia che ho girato anche nella chat dei direttori generali, che c'è un progetto in Israele, a Tel Aviv, di monitoraggio degli anticorpi nei bimbi, diciamo in età non vaccinabile, con quel periodo della goccia di sangue, per capire quanta immunità ci sia, perché i bimbi sono asintomatici. Non sto dicendo che lo dobbiamo fare, ho letto di questo, che è un altro che a noi interessa perché, al di là della fascia di età, ci interessa perché parla di un test con una goccia di sangue che dà gli anticorpi nel giro di un quarto d'ora e non è il pungidito. Quindi c'è da capire anche che novità stanno utilizzando in Israele. Secondo loro sono sempre stati degli innovatori, anche questo è un test che vorremmo capire che test sia. A proposito dei bambini, assessore, i pediatri hanno cominciato a vaccinarli o no? Mi dicono al limite per mercoledì facciamo anche un punto di situazione perché mi dicono che quasi tutte le USL hanno convocato i comitati e sono partiti o stanno partendo dove non erano partiti un po' dappertutto, quindi eventualmente raccogliamo un po' di dati e ve li diamo. Sì, grazie. Io vi ringrazio e ci vediamo mercoledì, quindi c'era la dottoressa Russo e un altro medico sportivo noto. E lascio la parola al dottor Rosi, grazie. Prego, Paolo. Buongiorno. Buongiorno. Senza offesa speravo di non rivedervi qui, ma purtroppo ci tocca. Allora, il numero dei positivi attuali l'avete sentito, abbiamo avuto 2 giorni in cui le dimissioni hanno superato gli ingressi, quindi in questo momento siamo a 48, quindi un po' in riduzione rispetto ai 2 giorni fa. Tutti i numeri che io vi dico sono riportati poi nella documentazione che Carlo vi girerà, quindi vi giriamo tutti i grafici. Siamo però intorno ai 50 è il limite che c'è tra la fase di gestione ordinaria e la fase invece emergenziale, nella quale è necessario attivare ulteriori posti letto di terapia intensiva, quindi attivare quei famosi letti in stand-by che sono lì pronti e che basta aprire la porta, e però oltre ad aprire la porta bisogna anche spostare ovviamente il personale che sta facendo altre attività e in particolare è impegnato nel recupero di tutte quelle prestazioni che sono state rinviate durante le fasi emergenziali. Quindi siamo in un momento estremamente delicato, perché se continua come ha continuato negli ultimi 15 giorni questa soglia la supereremo. Se procede come sta procedendo in questi ultimi 2 giorni restiamo sotto il livello di allarme, che è 50, sì, è quello che il piano emergenziale prevede come passaggio alla seconda fase dell'emergenza. Per quanto riguarda la distribuzione tra le province, c'è una sostanziale uniformità, un po' di più in provincia di Padova e Verona, però Treviso piuttosto che Venezia sono comunque interessate, si salva un po' Belluno che ha un solo paziente in terapia intensiva. Comunque diciamo che l'aumento dei ricoveri in terapia intensiva è diffuso in tutta la provincia. I pazienti sono pazienti impegnativi perché
32 di questi sono intubati e ventilati e 3 sono addirittura in assistenza di ossigenazione extracorporea, quindi una condizione estremamente critica. Sì, in ECMO, sì. Sono 2 a Mestre e 1 a Vicenza. Cos'è cambiato rispetto ai dati precedenti? Intanto sono cambiate nettamente le fasce d'età dei ricoveri. Ricordate che lo scorso anno, o anche già all'inizio di quest'anno, come diciamo, però verso fine dell'anno scorso, il 70% aveva sopra 70 anni. Oggi il 58% ha meno di 50 anni. Quindi abbiamo un 27%, scusate, a meno di 60 anni, un 27% di persone sotto i 50 anni, un 31% di persone tra 50 e 60 anni. I sessantenni sono il 16%, il 20% sono i settantenni. Questo è strettamente collegato alla vaccinazione. Se noi guardiamo i pazienti che abbiamo ricoverato dal 1 maggio, che sono 257, di questi 257 quelli che avevano completato il ciclo vaccinale erano 18, quindi su 257 solo 18 avevano completato il ciclo vaccinale. Per quanto riguarda le percentuali, i 78 e rotti di questi pazienti non è vaccinato, un 14% ha solo la prima dose e solo il 7% ha ricevuto entrambe le vaccinazioni. Se andiamo a guardare il dato dell'incidenza, cioè quante persone su 100.000 abitanti vengono ricoverate in terapia intensiva, tra i non vaccinati questo dato è circa 3 ricoveri per 100.000 abitanti. Per chi ha ricevuto la prima dose è 1,2 ricoveri per 100.000 abitanti, per i vaccinati è 0,17, quindi enormemente più basso. Se noi avessimo la situazione attuale con la popolazione tutta non vaccinata, avremmo circa 140 ricoverati in terapia intensiva. Se fossero tutti vaccinati ne avremmo 7 invece che 50. Questo ci dicono come? 1,2 per 100.000 abitanti, quindi vengono circa 5. Scusi. Ne avremo 140 se non fossero vaccinati per niente. Se non fossero vaccinati per niente, invece, senza vaccino. Invece ne avremo 7 se vaccinati con ciclo completo. Esatto. E se invece avessimo solo persone con prima dose? Questo il calcolo non l'ho fatto perché mi sembra un'ipotesi, ormai non ce l'abbiamo, però è per dire l'effetto della vaccinazione è evidente nel ridurre in maniera drammatica i ricoveri. Il rischio relativo è 0,1, vuol dire che chi non è vaccinato ha il 90% di possibilità in più di finire in terapia intensiva rispetto a un vaccinato. Poi se andiamo a guardare i deceduti, o meglio l'esito, e vi ricordate che i dati che vi davamo all'inizio dell'anno era che circa un 40% moriva in terapia intensiva. Oggi questa percentuale è scesa perché abbiamo un 73% di dimessi vivi e un 27% di deceduti. Questo ci sta con la riduzione dell'età, non perché sia cambiato qualcosa nelle terapie, perché voi sapete che in terapia intensiva gli strumenti che abbiamo sono sempre quelli, sono strumenti abbastanza limitati al supporto ventilatorio e alla prevenzione delle complicanze, ma non esiste un farmaco che sconfigga il virus. E quindi, avendo ridotto l'età dei ricoverati, diciamo che è più facile che ci siano più persone che salvano, però vi ricordo che 27% vuol dire circa 1 su 3 muore, quindi se la giriamo da questo punto di vista non sono propriamente pochi. Quello che è ancora più interessante è che se andiamo a guardare
i deceduti vaccinati e non vaccinati, abbiamo 57 persone decedute dal 1° di maggio, di queste solo 3 avevano completato il ciclo vaccinale, gli altri 54 no. L'età dei deceduti riguarda un quarto avevano più di 70 anni, un altro quarto tra i 60 e i 70, ma ci sono anche 7 deceduti che avevano meno di 60 anni. 6 deceduti, scusate, 2 avevano meno di 50 anni. Abbiamo avuto casi gravi anche di pazienti giovani. A Verona è stato ricoverato un 21enne che è arrivato in pronto soccorso in condizioni non critiche, drammatiche. Io dico che se avesse avuto 20 anni in più sarebbe sicuramente morto per strada. Lui rientrava da Barcellona ed è arrivato in pronto soccorso con una saturazione del 40%, quindi è stato veramente salvato da chi si è buttato per intubarlo e ventilarlo, quindi non scappano da questo neanche i giovani. È chiaro che la gravità nel giovane è minore, che l'incidenza di eventi gravi è minore, però qualcuno ci capita dentro. Ma adesso è stato dimesso? Sì, è stato dimesso. Quello che, altro dato interessante, che solo per dire cosa vuol dire un ricovero in terapia intensiva. Se andiamo a guardare la degenza media dei ricoverati, quelli che vengono ricoverati ma non vanno in terapia intensiva restano mediamente 12 giorni in ospedale. Quelli che passano per la terapia intensiva, dove restano mediamente 14-15 giorni, restano mediamente in ospedale 71 giorni, con punte di 150 giorni di ricovero. Questo per dirvi che non è che dalla terapia intensiva, ve l'ho già detto l'altra volta, si esce fischiettando. Queste sono persone anche giovani che escono con dei reliquati gravi, a volte con un danno polmonare che sarà permanente nel futuro e che quindi, soprattutto nei giovani, vorrà dire un problema che si tirerà avanti negli anni e che potrebbe compromettere comunque la sopravvivenza più avanti, quando più giovani non saranno. Quindi c'è anche questo aspetto importante, perché si pensa, ok, è uscito dalla terapia intensiva, si è salvato, è andato bene. No, non è così. La maggior parte di quelli che sono in terapia intensiva ha un percorso ospedaliero e riabilitativo ancora lungo, e moltissimi di loro, alcuni hanno il cosiddetto long covid, quindi continuano ad avere sintomi acuti, ma molti di loro hanno un danno polmonare cronico irreversibile che comprometterà la loro attività respiratoria, soprattutto col progredire dell'età. Questo è l'altro aspetto. Poi, siccome parliamo di degenza e di ricoveri, allora in questo momento, se vi ricordate, lo scorso anno noi finiva in terapia intensiva circa 1 su 200 positivi. Questo dato oggi è un pochino migliorato, perché ci va solo 1 su 300. Ovviamente i positivi sono per la maggior parte non vaccinati, e quindi questo ci sta che non c'è un miglioramento abissale dell'incidenza. Quindi non è cambiato, una percentuale fissa di positivi finisce in terapia intensiva. Alcuni finiscono in ospedale. A questo proposito, come diceva il Presidente, richiamiamo un aspetto, perché io trovo veramente irritante una delle argomentazioni che vengono usate da quelli che si oppongono al vaccino, che è: non li volete curare a casa. Allora, io ricordo che fin dall'inizio abbiamo raccontato che al 118 a volte si lottava con i pazienti per dire: non venire in ospedale, resta a casa che ti curiamo lì. L'impegno della Regione è stato dal primo giorno, da quando è nato il primo caso, in cui ci è sembrato evidente che non avremmo dovuto portarli tutti in ospedale, a differenza di altre regioni che poi sono affondate in questa metodica. Ma la Regione Veneto è stata la prima che ha strutturato un sistema per lasciare a casa la gente, l'algoritmo per lasciare a casa
i pazienti che non avevano necessità di venire in ospedale. È stato fatto 3 giorni dopo il primo caso di VO ed è stato utilizzato dalle centrali operative e dai medici di medicina generale. I protocolli per le cure domiciliari ci sono sempre stati, i protocolli per la dimissione del pronto soccorso ci sono sempre stati. Questi protocolli prevedono che i pazienti a domicilio seguiti dal medico di medicina generale, dalle USCA, ricevano l'antinfiammatorio, il cortisone quando è ora, l'eparina, l'ossigeno, siano monitorati con saturimetro. Cioè più di così veramente non si può fare. Questo è il primo aspetto. Quindi abbiamo ricoverato quelli che avevano una saturazione per cui rischiavano la vita perché non riuscivano più a respirare a casa, nonostante anche l'ossigenoterapia domiciliare. L'altro aspetto è il discorso dei farmaci che si possono o non si possono fare. Allora io ribadisco quanto ha detto il Presidente in una delle passate conferenze stampa. Il medico può ordinare tutti i farmaci del prontuario farmaceutico. Se li ordina sulla base delle indicazioni per cui un farmaco è registrato, non deve fare nulla. Se li ordina per indicazioni diverse, cioè quello che si chiama l'uso off-label, se ne deve assumere la responsabilità e deve spiegare al paziente che gli sta facendo un farmaco che è nato per curare i brufoli e lui lo usa per curare l'appendicite. Ecco, questa cosa qua non è vietata, non è che vengono i carabinieri, non è che se uno fa la ricetta rossa la farmacia non gli dà i farmaci. Quindi chiunque vi dica che non può curare a casa i pazienti con i farmaci che vuole lui, lo può fare. Certo che risponderà, se poi somministra l'arsenico, il paziente muore, risponderà lui. Ma questo, la prescrizione medica in scienza e coscienza è sempre stata così, non è una novità del Covid e non c'è stato nulla che abbia cambiato questa regola. Questo quindi per quanto riguarda l'agenzia, confermiamo che portiamo in ospedale le persone che hanno una saturazione che va sotto il 92%, quindi una condizione di grave insufficienza respiratoria che richiede un trattamento più aggressivo, quindi usare ossigeno a più alti flussi di quello consentito a domicilio e anche di seguire il paziente, perché ovviamente se non migliora deve essere un ambiente protetto nel quale poi si interviene. Detto questo, io concludo ribadendovi il messaggio: stiamo ricoverando in terapia intensiva i non vaccinati. Ci sono alcuni vaccinati, sappiamo, si è sempre detto che la protezione del vaccino arriva intorno al 90%, a me pare che i nostri dati dicano che è molto più alta di questo 90%. Abbiamo dei pazienti nei quali la vaccinazione non è stata sufficiente a impedire il ricovero in terapia intensiva, ce lo aspettavamo. Sappiamo che molti di loro sono pazienti che hanno delle comorbidità, quindi sono pazienti che magari sono in terapia immunosoppressiva perché hanno ricevuto un trapianto, sono pazienti che hanno comunque altri problemi che li rendono più fragili e più esposti, per cui la loro risposta immunitaria al vaccino non è stata quella degli altri. Non abbiamo, i numeri sono talmente bassi che ancora non possiamo fare una statistica di cosa abbia, se ci sia qualche fattore che possiamo immaginare comporti la non risposta al vaccino, però questa non risposta al vaccino è veramente confinata a numeri minuscoli e quindi la protezione che dà il vaccino è sicuramente quasi totale. Questo è il dato. Vi ricordo di nuovo che se avessimo tutti vaccinati avremmo 7 pazienti oggi in terapia intensiva e quindi anche quei famosi 54 morti ce li saremmo risparmiati. Bene, grazie Rosi, come sempre spiegazioni molto chiare. E domande appunto per il dottor Rosi, per l'assessore Nicolussi. Allora, dottore, volevo solo chiederle una precisazione, perché è importante la linea di demarcazione tra la situazione di gestione ordinaria e l'emergenza. Quindi al momento noi non abbiamo
52 pazienti in terapia intensiva ma 48 perché ci sono state delle dimissioni? Sì, più 2 negativizzati, insomma siamo proprio sul filo dei 50, poi voi sapete che io vi do un numero aggiornato al minuto, magari usciamo da qui, ce ne sono 2 in più, 2 in meno, perché... Quindi l'emergenza scatta quando arriviamo a 51? Sì, 51 prevede la fase 2. Ovviamente non è che apriamo 190 letti, di fase 2 ne abbiamo 190 ad aprile, però non è che li apriamo tutti il primo giorno, ci saranno alcuni adeguamenti. In alcune aziende sono già stati aperti alcuni letti in più, noi viaggiamo oggi, come diceva il Presidente, oltre i 400 letti occupati complessivi. Questo vuol dire che abbiamo circa 460 letti attivi, cioè abbiamo già una quindicina di letti in più rispetto a quella che è la dotazione ordinaria, quindi un minimo di attivazione si è già fatta, perché poi ovviamente la fase 2 va riportata per ogni azienda. Ci saranno aziende che sono già oltre, aziende tipo Belluno che invece sono ampiamente al di sotto della fase 2. Però speriamo, se proprio dobbiamo andarci, ci andremo per gradi. In questo momento, siccome l'incremento è da 2 a 4 in più ricoveri al giorno, nei giorni in cui c'è stato, perché ripeto, ieri e oggi sono calati i letti occupati, se con questo incremento vuol dire che pian pianino, se continua, dovremo cominciare a chiudere qualcosa e aprire letti di terapia intensiva. Non sarà tutti aperti in un solo giorno. Immagino, quindi abbiamo tra i 2 e i 4 ricoveri giornalieri in terapia intensiva e invece in area medica? No, scusi, variazioni in più, io non sto parlando, ci sono 2 dati. Ora, uno sono i ricoveri, quanta gente entra, l'altro è il bilancio, tra quelli che entrano e quelli che escono. Il bilancio fino al 21 è stato mediamente da più 2 a più 4 al giorno. Ieri e oggi è -1, il bilancio è -1, che se continua così siamo ottimisti. Le nostre proiezioni, diciamo quelle fatte all'Università di Padova sui nostri dati, parlano che è probabile che si resti stabili su questi valori, cioè sempre sul filo di lana dei 50. Però voi sapete che le previsioni hanno comunque una forchetta, e c'è anche una forchetta più alta di previsione che parla di 70-80 posti letto occupati nel giro di una decina di giorni. Quindi siccome non controlliamo la variabile nuovi positivi, se rimane così restiamo su questi valori. Se dovesse esserci variazioni in aumento di positivi, è ovvio che ci stesteremo sulla parte più alta della curva. Quindi la previsione più realistica è che non ci sarà un considerevole aumento oltre la soglia dei 50, ma la previsione dice anche che ha un margine di errore per cui potremmo andarci anche sopra anche di un numero significativo, con tutta la necessità di fare gli adeguamenti che vi dicevo. Perché poi, ecco, quando si parla di vaccino anche come solidarietà sociale, tenete presente che non c'è solo chi si ammala di Covid perché viene infettato dai positivi, ma ci sono anche quelli che non possono essere curati per altre patologie perché dobbiamo chiudere le sale operatorie. Quindi l'effetto sulla salute non è solo quello diretto dell'infezione e delle sue conseguenze, ma è anche l'ovvia ricaduta che se uno rinvia l'intervento per 3 mesi, se comincia a rinviarlo per 2 anni, il paziente entra anche in una fase di rischio, sia per le conseguenze che può avere, sia anche per la complessità dell'intervento che deve subire. Quindi tenete anche presente che c'è questo aspetto di ricaduta sulla salute pubblica, che è un aspetto indiretto ma che è significativo. Ecco, l'altra cosa, dottore, mi scusi, abbiamo visto che nel giro di pochi giorni sono state ricoverate tra Sant'Orso e Vicenza 3 neonati. Una bimba di 7 mesi, una bimba di 6 mesi e una bimba di 45 giorni. Ecco, e come siamo messi con i ricoveri dei bambini e dei neonati? No, i ricoveri dei neonati sono quelli che avete saputo, sono proprio pochissimi, hanno in genere un'evoluzione benigna, favorevole, però è chiaro che non è
non è piacevole. Non ne abbiamo altri però? No, non mi risulta che ce ne siano altri. Okay. E l'ultima cosa volevo chiedere all'assessore, siccome il dottor Rosi diceva che appunto nel momento in cui bisognerà riaprire nuovi letti di terapia intensiva si dovrà spostare personale che adesso è dedicato al recupero delle prestazioni saltate ancora tempo fa. Volevo capire a che punto siamo con il recupero delle prestazioni. Ma ogni singola azienda ha presentato il proprio piano e stanno andando avanti con il recupero singola azienda per singola azienda, sia per quanto riguarda quindi la parte di specialistica ambulatoriale, per quanto riguarda la parte di elezione, quindi operatoria, che aveva avuto il blocco durante il periodo, i 3 blocchi, perché noi insieme abbiamo fatto 3 blocchi poi alla fine, insomma da inizio pandemia abbiamo fatto 3 volte il blocco delle attività anche di elezione all'interno dei nostri ospedali. In più anche il recupero delle attività di screening. Ricordiamo che in alcuni casi le attività di screening erano state bloccate, non erano state bloccate, ma la gente in quel momento aveva anche un po' di paura a accedere agli ospedali e quindi partecipare alle solite campagne di screening, quindi stiamo cercando di recuperare anche questo. Quindi ma sappiamo quante ancora dobbiamo recuperarne? Un dato rispetto alle famose 500.000, sì. No, non ho il dato aggiornato, al limite proviamo a capire, però adesso è stato anche agosto, quindi è difficile, insomma, secondo me, insomma. Se riuscite magari la prossima settimana a darci un dato aggiornato? Sì, non lo so quante ne hanno recuperate, però loro entro la fine dell'anno il piano prevede che entro il 31/12/2021 devono recuperarne. Sì, sul DUR c'è la divisione per ogni singola di quelle che stanno recuperando, non so quanto abbiamo recuperato. Grazie. Moscati e Vanzan. Mi scusi, adesso è arrivata una richiesta, ci sono casi anche di stranieri, di turisti tra le persone ricoverate nelle terapie intensive? L'unica persona che a me risulta non avere un codice fiscale assegnato e che quindi è probabilmente residente all'estero, sì, ce n'è una, è una persona che viene dalla Romania. Per cui, diciamo, la mole di turisti sono tutti controllati, tamponati all'inizio, per cui non ci sono stati casi eclatanti dovuti al turismo, diciamo. No, cioè turisti ricoverati? Sì, non c'è. Terapia intensiva no. No, perfetto, grazie. Vanzan. Sempre all'assessore, lo scenario 2 di cui parlava il dottor Rosi e quindi il blocco parziale magari? No, sul scenario 2 noi non, di solito noi, adesso vado a memoria, però era il scenario 3 quando prevedevamo anche un blocco di attività chirurgiche di altro tipo, insomma, perché poi sapete era quello a colori, insomma il famoso i 4 colori, no? Sì. Quindi insomma sì, i semafori, insomma, quindi ecco, bisogna capire poi il 2 se si entra al 2, ma se siamo all'inizio, insomma, è comunque gestibile. Soprattutto non ci siamo per i ricoveri ordinari, che sono lontanissimi da. Sì, non c'è la combinazione giustamente tra ordinari e terapie intensive, quindi insomma credo che per il momento insomma non ci sia questo pericolo all'orizzonte. Questo ci permette di recuperare quindi più prestazioni possibili e di tornare a una pseudo normalità. Mi pare che possiamo chiudere qui, grazie. A mercoledì.